Buongiorno, sono Donata Levi e ringrazio tutti i presenti. Desidero ringraziare anche i referenti, innanzitutto i referenti delle varie fototeche o archivi fotografici per il loro lavoro che è stato, io credo, estremamente utile. La nostra iniziativa ha una lunga storia perché abbiamo cercato di imbattire già alla fine del 2017 una sorta come dire, di mappa delle fototeche e o degli archivi fotografici delle università italiane, avviando un primo censimento a seguito di due convegni che si erano tenuti quasi in contemporanea all'insaputa l'uno dell'altro, come succede anche purtroppo nel nostro piccolo ambiente, uno organizzato appunto da Paola Dal Conzo a Napoli, un patrimonio in immagini, gli archivi fotografici di storia dell'arte e archeologia, di cui vedete qui l'invito e il programma, l'altro veramente poche settimane dopo a Udine, fototeche, archivi per la storia dell'arte, due convegni che, seppur con due ottiche diverse, però appunto prendevano in considerazione il ricchissimo patrimonio delle nostre università. A questo si era poi aggiunta subito dopo una mostra curata invece da Ilaria Schiaffini, dedicata a questa fondamentale fototeca, la fototeca di Adolfo Venturi, conservata alla Sapienza. E quindi da questi punti fermi eravamo partiti appunto cercando di creare una mappa che abbiamo appunto ripreso in mano recentemente creando, diciamo così, una serie di strumenti che noi speriamo possano essere poi utili come prima tappa di un lavoro che non sappiamo ancora, diciamo, come dire, che tipo di forma, di forma potrà assumere, e anzi questo primo incontro di oggi vorrebbe essere proprio una riflessione sulle opportunità di in qualche maniera di unirci, di unire le nostre competenze, di unire anche le nostre esigenze in modo da poter procedere o poter in qualche caso iniziare, in qualche caso procedere, in qualche caso anche raffinare delle iniziative già prese. Quindi direi un incontro informale, come avrete visto dal programma, ampio spazio è lasciato alla discussione, proprio perché appunto è un'iniziativa per conoscerci e per iniziare a contarci, possibilmente anche per sollecitare nuove adesioni e per individuare nuovi fondi. Noi abbiamo fatto questa prima mappatura, ma l'impressione e anche in certi casi abbiamo avuto riscontri di ulteriori fondi, di ulteriori archivi fotografici esistenti nelle università italiane. Quindi abbiamo creato una banca dati e un dossier proprio per come dire, rendere il nostro incontro il più operativo e concreto possibile, nel senso per evitare che poi ognuno di noi dovesse in qualche maniera presentare la propria collezione. Abbiamo pensato appunto che era utile raccogliere tutti questi materiali in modo da metterli in comune. È quella di cui vedete qui e di cui c'è anche il link nella parte superiore della diapositiva, è appunto questa pagina iniziale della banca dati che censisce tutte le fototeche che finora appunto in qualche maniera ci hanno aiutato a fare questa mappa, con delle possibilità di ricerca, anche con una mappa sulla distribuzione nel territorio delle nostre fototeche. Da questa pagina è possibile anche scaricare un dossier in cui in forma più narrativa appunto con il vostro aiuto abbiamo cercato di dare sostanza, diciamo, a questa mappa. Quindi come dire, l'intento è quello di mettere in comune le esperienze, di individuare le esigenze comuni, di individuare le prospettive di sviluppo. Abbiamo pensato alla possibilità di
una rete, ma su questo appunto io spero che potremo discutere alla fine del nostro pomeriggio. L'intento sarebbe anche quello di creare una pagina per la quale abbiamo già preso dei contatti con la casa editrice Forum, che fa capo, insomma, come dire, che è il referente principale dell'Università di Udine, pensandola come spazio di aggregazione per continuare il dibattito di questa giornata. L'editore dovrebbe anche pubblicare, chiamiamoli così, gli atti di questa giornata di discussione, in cui pensiamo appunto che potrebbe rientrare anche il dossier che abbiamo pubblicato per ora in forma provvisoria e che naturalmente andrà ulteriormente arricchito. Ma ci sembra che già questo parziale dossier dia un quadro estremamente ricco quanto a materiali e diversificato anche quanto a profilo istituzionale delle varie fototeche e archivi e potenzialità già in parte esperite, ma anche mette in evidenza le tante esigenze che sono comuni. Passo la parola a Ilaria. Grazie Donata e grazie anche per aver promosso questa iniziativa con strumenti operativi quali questa pagina e il dossier scaricabile, che appunto sono solo un inizio, la punta di un iceberg di un patrimonio ricchissimo, disseminato e anche di difficile identificazione. Insomma, abbiamo identificato 18 archivi fototeca nell'università. Sappiamo che ne esistono molti di più, alcuni di questi non sono riusciti a fornire anche materiali per i dossier per delle difficoltà comuni a tutti, no? Di carenza di personale, carenza di fondi, carenza di luoghi di conservazione, quindi diciamo questo vuole essere veramente un inizio per un'estensione di questo censimento, per cui appunto lanciamo anche questo. Poi Paola darà indicazioni insomma sulle modalità di adesione da adesso in poi a questo censimento. Le difficoltà sono molte, sono appunto questi archivi fototeche sono frammentati, hanno delle localizzazioni molto varie perché si trovano, a volte sono archivi fototeche veri e propri, archivi di dipartimento, centri di ricerca, a volte si trovano nelle biblioteche, a volte si trovano nei musei. Questa realtà dei musei universitari è anche una realtà interessante. Avremo Giuliana Tomasella, presidente del Centro di Atena per i Musei dell'Università di Padova, e Roberto Calzani purtroppo non potrà essere con noi oggi, che è presidente del sistema museale di Ateneo dell'Università Alma Mater di Bologna, che potranno anche parlare insomma, di queste strutture e anche dell'eterogeneità dei materiali custoditi nelle collezioni museali. Per fare un esempio, da noi in Sapienza anche noi abbiamo un polo museale che ha 18, presto 19 musei legati all'attività didattica e di ricerca delle varie discipline e ad esempio alcuni materiali sono conservati lì, quelli archeologici di cui si occupa il referente Claudia Carlucci che sarà qui e quindi insomma anche lì è auspicabile un raccordo tra queste diverse luoghi e istituzioni dentro la grande articolazione che sono i nostri atenei. Naturalmente si apre poi un altro tema che è quello delle fotografie non legate alla riproduzione di arte e di archeologia, sulla quale ci siamo inizialmente concentrati per dare una direttiva per cominciare a circoscrivere un territorio omogeneo e uniforme, ma naturalmente ci sono degli archivi fotografici di altre discipline che sono di straordinario interesse. Non so, noi abbiamo delle lastre, delle spettrografie nel Museo di Fisica, ad esempio, ci sono le lastre dell'Istituto Geografico che adesso confluiranno in un museo nell'ambito del nostro polo, ci sono delle fotografie
giudiziarie nella facoltà di giurisprudenza. Insomma, si aprono veramente dei mondi di straordinario interesse e di possibili nuovi sguardi, perché poi sono materiali che hanno perso la loro funzione di documentazione o di didattica, legata alla didattica e alla ricerca, ma insomma ne acquisiscono nuove, diventano poi dei beni, patrimonio culturale da riscoprire, da studiare sotto prospettive anche molto diverse. Insomma, ne abbiamo anche noi, insomma, io mi occupo di storia della fotografia dal punto di vista della storia dell'arte, della storia dell'arte, delle metodologie, degli insegnamenti e le storie dell'università. Quindi, insomma, le prospettive di ampliamento e anche la ricchezza di sguardi sono veramente notevoli. E l'ultimo punto, appunto, che volevamo indicare è quello di un altro possibile raccordo al di fuori dell'università e con le accademie di belle arti, insomma, con gli istituti di alta formazione artistica, musicale e coreutica, che in realtà hanno già avviato un censimento, no, a partire da un tavolo tecnico con la direzione AFAM nel 2013, che ha portato a un convegno e a 2 volumi a cura di Giovanna Cassese, e poi è stato annunciato da parte di Nicoletta Leonardi un prossimo censimento, un prossimo convegno tra febbraio e marzo 2023, legato al censimento nazionale dei patrimoni storici fotografici dell'Accademia, quindi con un taglio più specifico, e quindi sarà molto fruttuoso sicuramente un raccordo, un collegamento con questo genere di iniziative. Passerei a questo punto la parola a Paola dal Conso. Ci sei, Paola? Sì, ci sono, grazie. Sì. Sì, perfetto, hai messo la slide. Allora, io sarò molto rapida, tanto alcuni dei temi che ci interessano sono stati in qualche modo già preannunciati, sia da Donata che da Ilaria. Prima di tutto, quali sono le esigenze che ci hanno mosse, diciamo, a promuovere questa giornata di studi? In prima battuta, proprio quello di dare visibilità alle fototeche e agli archivi fotografici universitari nel loro insieme. Lo accennava poco fa Ilaria, sono spesso luoghi trascurati, per non dire abbandonati, oppure affidati veramente alla buona volontà di singoli docenti che si sono fatti carico di recuperare questi materiali, ma che con grande difficoltà riescono a promuoverli, anche perché appunto spesso si considera anche erroneamente che sia superata appunto la loro funzione legata alla ricerca e alla didattica, mentre invece così non è. E l'obiettivo è, da un lato, dare visibilità e già conoscerci meglio tra di noi, no? E sapere il lavoro che si fa, e dall'altro mettere insieme come dire, esperienze, condividere esperienze ma anche esigenze. Cioè, credo che è nell'esperienza di ciascuno di noi che ha affrontato questi problemi scontrarsi con carenze di finanziamento e quindi magari provare a vedere se c'è la possibilità, muovendosi in gruppo, di individuare nuovi canali di finanziamento, e anche cercare di sollecitare modalità di reclutamento in forma stabile, prima di tutto, ma naturalmente ciò va di pari passo con il fatto che serve personale scientificamente adeguato. Vi dico brevemente, state vedendo come è organizzata la giornata, cioè questo pomeriggio, diciamo. Dopo questa nostra brevissima introduzione abbiamo pensato di mostrare alcune che ci sembrano, quelle che ci sembrano delle buone pratiche. Ce ne sono varie, ma ce ne sono 2 e per questo le abbiamo selezionate particolarmente significative, cioè il bellissimo lavoro fatto da Denise Borlé e Hervé Doucet, tra poco ci parleranno, e quello fatto alla Fondazione Zeri, che per qui insomma sarà illustrato da Francesca Mambelli. Poi ci sono però anche, e vorremmo provare a, come dire, cominciare a mettere su una discussione anche su temi che sono ricorrenti quando si parla di fototeche e archivi fotografici, in questi tempi ancora di più. Allora, da un lato la digitalizzazione e col problema conseguente del copyright delle immagini, perché digitalizzazione non significa soltanto acquisire le immagini digitali, questo sarebbe il meno. Il problema è poterle pubblicare
e pubblicarle online significa ogni volta che si tratta di foto, insomma lo sappiamo bene tutti, di grandi fondi storici, avere un problema di copyright. Dall'altro, e questo come dire, è il duro compito che abbiamo affidato a Mirko Modolo, di aiutarci un po' a districarci in questi problemi, e poi l'altro è quello che accennavo un attimo fa, no, della carenza di personale e di cercare di puntare su profili professionali specifici. Anche da questo punto di vista abbiamo pensato di chiedere l'aiuto a Giuliana Tommasella, ve l'ha già presentata Ilaria, perché proprio per il ruolo che svolge, forse insomma avere questa esperienza nel coordinamento, nella gestione dei musei, ci rendiamo conto che gli archivi fotografici e le fototeche sono cosa diversa dai musei universitari, ma in realtà il problema è che non hanno ancora una vera identità specifica, quindi bisogna anche guardare a modelli che non siano esattamente identici. E un po' per lo stesso motivo avevamo invitato Roberto Balzani, che purtroppo all'ultimo momento non ha potuto essere con noi, perché una delle cose che ci preme è ragionare sulla possibilità di costituire una rete tra noi. Quando dico tra noi che siamo adesso censiti, autocensiti, ma auspicando sempre che questo gruppo si allarghi. Siamo consapevoli di non aver tirato dentro, ancora raccolto tutti i luoghi e i fondi fotografici possibili. Certo, una delle possibilità, le possibilità sono varie: creare una rete che venga formalizzata o creare una rete molto informale. Abbiamo pensato, lo accennava già Donata Levi, di creare un luogo di discussione online che possa permetterci di continuare a condividere esperienze dopo questa giornata. Quando diciamo implementare il gruppo e dunque il censimento e pertanto di conseguenza anche il dossier, pensiamo all'ipotesi che altri possano compilare la scheda che noi abbiamo diffuso inizialmente, che vi mostriamo adesso così molto brevemente, che presenta una serie di campi che consentono almeno di avere conoscenza dei dati minimi, naturalmente insomma in base al livello del lavoro che si è già potuto fare oppure no. I campi possono essere compilati tutti o soltanto in parte. Se Ilaria può andare sulla slide successiva, vedete la seconda parte della scheda. C'è un'ultima parte che indica progetti in programmazione desiderata, prospettive, esigenze, intendevamo, e abbiamo visto che c'è un dato veramente comune, ci accomuna una serie di difficoltà, e quindi forse discutere a fine di questo pomeriggio di come coordinarci potrebbe essere utile. Naturalmente, per chi volesse partecipare all'ampliamento di questo censimento, se andiamo alla scheda successiva, alla slide successiva, abbiamo pensato di diramare ancora una volta la scheda e pregare tutti coloro che sono qui oggi anche di diffonderla e inviarla all'indirizzo che molti conoscete, perché è quello a cui avete già inviato le vostre schede. Avremmo pensato a una scadenza 31 luglio, in modo tale da, insomma, questo ci potrebbe consentire di far entrare anche queste nuove realtà, se come noi ci auguriamo ci saranno, di entrare, diciamo, in una specie di atti di questa giornata, che prevederanno prima di tutto la presentazione del dossier di cui vi parlavamo e che pure è scaricabile dalle pagine che avete visto. Quindi io mi fermerei qui e forse cominciamo a ascoltare i relatori. Come avete visto dal programma, gli interventi dei relatori invitati sono molto brevi, appena una decina di minuti, e invece c'è uno spazio molto ampio per la discussione, perché ci interessa molto che venga fuori un dibattito concreto, reale, chi ha dei dubbi, domande, insomma li condivida, perché insomma questo è lo spirito di questo webinar di oggi pomeriggio. Grazie.
Io introduco brevemente Denise Borlé e Hervé Doucet, ringraziandoli molto per questa loro partecipazione. Sono due docenti dell'Università di Strasburgo, di storia dell'arte, rispettivamente di storia dell'arte medievale e di storia dell'arte contemporanea, e li abbiamo interpellati per, come si diceva anche prima, per il loro importante contributo allo studio delle fototeche, in particolare in quanto organizzatori nel 2016 di un convegno internazionale sulle plaque de projection, dal quale poi è scaturita nel 2019 una voluminosa pubblicazione intitolata La plaque photographique, un outil pour la fabrication et la diffusion des savoirs. E già dal sottotitolo possiamo capire l'ampiezza delle tematiche trattate e lo spessore culturale con cui è stato affrontato lo studio di questo strumento. A questo lavoro di ricerca si è accompagnata la digitalizzazione e catalogazione di 20.000, se non sbaglio, lastre fotografiche, anzi lastre di proiezione dell'Istituto di Storia dell'Arte dell'Università di Strasburgo, che sono disponibili online. Quindi ci è sembrato il modo migliore per cominciare appunto a parlare di buone pratiche in questa sede. Passo a loro la parola. Grazie. Do you see the slide? Yeah? Yes. Okay. Thank you, dear colleagues. First, thank you for your invitation to participate in your webinar. In this context, we propose to look back on our little experience. Between 2012 and 2019, we work only on the collection of projection plates of the Institute of Art History in the University of Strasbourg. This collection, which no one was taking care of at the time, was, as you can see, kept in very poor conditions in a cellar in the Palais Universitaire where we work. Moreover, no one knew its contents, and unfortunately, no inventory has been kept of it. Neither of us are specialists in photography, but we were interested in these objects from the perspective of the history of art history teaching at our university. We decided to approach this collection of about 20,000 projection plates from this point of view, the history of art history teaching. A few surveys were carried out very quickly, showed us the potential interest of this approach, which was still largely untested. Although there was no inventory, the plates were nevertheless classified in wooden drawers by place name, artist name, and technique. Our first exercise was to look for projection plates that could have been used for a lecture given by Georg Deyo in 1913-1914 on the history of art in the Little Middle Ages and early Renaissance in Florence, which we knew was illustrated with light projections. We did not find the first projection device, but one of those used during the interwar period in Strasbourg, which you can see there. What seemed interesting to us in this process was also to imagine all the logistics involved in using these tools during the courses. At the same time, we created a course involving students in the third year of the bachelor's degree, in which we wanted to make them aware of both art history research based on unpublished sources and the preservation of the university's educational heritage. This also allowed us to advance our knowledge of the collection's contents. The students had the task of inventorying a series of projection
projection plates on the basis of a specific sheet drawn up as the knowledge progressed, always bearing in mind the way in which we would ultimately wish to query the database we were developing. Still with the idea of valorization, without which the preservation of heritage cannot be done, we have, with a group of students, organized in 2015 a small exhibition entitled À côté de la plaque. It's a game of words in French. It refers to someone who is not completely aware of what he is doing, and of course about the projection plate. The aim of the exhibition was to highlight the different teachers who succeeded each other at the Institute of Art History of the University of Strasbourg at the end of the 19th century and the beginning of the 20th century, through their teachings and the use they made of the projection plates. After obtaining a dedicated budget from the university management in 2017, the cleaning, scanning, inventory, and repackaging of the entire collection was initiated in collaboration with the University of Strasbourg's library office. Subsequently, the entire collection has been made accessible on the Numistral database, that is to say the digital heritage library of the University of Strasbourg, which you can find here and which we invite you to consult. However, we would like to point out that the inventory cards are not complete right now. In the long term, we hope that this type of operation will be multiplied in order to make comparisons possible between French and European universities' collections, and even beyond, why not? And thus to highlight their specificities, and reflect on teaching practices. I repeat that from the beginning of this project, our goal was to understand the history of art history teaching in the University of Strasbourg. For these reasons, and thanks to the budget we had obtained, we were able to organize an international colloquium in 2016 entitled Plaques photographiques, fabrication et diffusion du savoir. It was held from 16 to 18 March 2016 and brought together 24 speakers with varied backgrounds. There were art historians, archaeologists, geographers, academics, museum professionals, young doctoral students, and experienced researchers who came not only from different French regions, but also from Italy, Switzerland, and Germany. The presentations themselves were divided into 5 sections. First, the projection plates in university education. Second, the photographic plate as an archive document. Third, pedagogical inventions. Fourth, the photographic plate as a tool of persuasion. Fifth, dissemination of knowledge, teaching through images outside the university. They dealt with a wide variety of issues relating to the use of photographic plates, whether for projection or for recording scientific data. The first major scientific event to be organized on the subject in France, this symposium clearly demonstrated the emergence of and growing interest in this material
which is still often neglected or even totally ignored, and therefore sometimes endangered. Among the Italian collections presented at the conference we organized were the photographic archives of the University of Naples by Rossella Monaco, art historian, and those of the French Institute of Florence by Tommaso Ranfani, art historian too. We were lucky enough to be able to record all of the lectures, and these can be viewed at the link you can see now on the screen. And finally, in 2019, we published a book, La plaque photographique, un outil pour la fabrication et la diffusion des savoirs, 19e-20e siècle, a book published by the Presse universitaire de Strasbourg. This book is not strictly speaking the proceedings of the colloquium, but is the result of it. For us, it is the culmination of our scientific project carried out between 2012 and 2019 around the collection of projection plates of the Institute of Art History of the University of Strasbourg. Thank you so much for your attention. Penso che appunto l'esperienza di Strasburgo, con soprattutto vedendo, come dire, le diapositive iniziali sullo stato della diateca, appunto ai suoi esordi, insomma, possa essere anche consolante per noi che spesso ci troviamo appunto di fronte agli stessi problemi. Credo che sia stato particolarmente importante anche questo accenno alla didattica, la fototeca, la diateca come strumento di una nuova didattica con il coinvolgimento degli studenti, che credo sia, almeno per noi, almeno nell'esperienza udinese, è stato assolutamente fondamentale. Io ringrazio molto Hervé Doucet e Denise Borlé per il loro intervento, che credo appunto poi verrà discusso successivamente. Probabilmente ci saranno anche delle richieste di ulteriori informazioni, e passerei la parola a Francesca Mambelli, che viene presentata da Ilaria, scusate. Figurati, Francesca Mambelli sì, non ha tanto bisogno di presentazioni, sì, ma ricordo solo che responsabile delle banche dati e referente per l'area ricerca e innovazione della Fototeca Zeri dal 2009, che è un po' un modello, insomma, per tutti noi, nonché promotrice di vari corsi di formazione e catalogazione, e ha pubblicato 3 volumi e tanti contributi su questi temi, quindi lascio volentieri la parola a Francesca Mambelli. Allora, ringrazio molto gli organizzatori per avermi invitato a dare questo piccolo contributo, sperando che la presentazione del nostro caso possa offrire anche degli spunti per il proseguimento di questa interessante iniziativa. Ovviamente la Fototeca Zeri è una fototeca di un'università a tutti gli effetti, ma è ovviamente diversa rispetto agli archivi dei dipartimenti, che sono, come avete detto e come sappiamo, il precipitato di un'attività didattica e di ricerca portata avanti dai docenti e dall'istituto stesso. Anche se, come nel caso della Fototeca Supino, la nomino appunto perché ci troviamo nello stesso edificio in cui è conservata, e anche perché con gli studenti ho appena finito di fare un laboratorio proprio sui fondi presenti nella Fototeca Supino. Ecco, anche se anche queste fototeche possono includere fondi appunto diversi, quindi fondi a responsabilità personale acquisiti come il nostro da soggetti esterni. Come sapete tutti, la Fototeca Zeri è un fondo di persona, quindi una collezione straordinaria, curata, ordinata e implementata fino alla morte di Zeri nel 98, e il fatto che sia diventata una fototeca, un archivio universitario, è stato per molti una sorpresa, visto l'avversione che Zeri nutriva verso il mondo accademico italiano, che è stata ribadita anche nel corso della cerimonia, ma di fatto questo evento crediamo abbia suggellato questa volontà, questo accordo con l'allora rettore Roversi Monaco e con Anna Ottani Cavina,
di cessione delle collezioni documentarie, ovviamente a patto che l'Ateneo provvedesse fin da subito a una messa a disposizione e a un'adeguata valorizzazione. Ecco, cosa che l'Ateneo ha cercato di fare fin da subito, investendo su questa raccolta e assicurando, e questo penso sia un caso veramente eccezionale, una continuità di vita ai materiali che li compongono, che quindi sono passati da un uso da parte di uno storico dell'arte quotidiano a un immediata, diciamo, tentativo, se non altro, di messa in valore, quindi non solo di appunto pubblicazione online, ma di messa in valore. Qui vedete appunto il nostro centro, e qui semplicemente appunto vi ho riassunto quelli che sono i nuclei principali che sono oggetto della donazione, che non si compone solo della raccolta fotografica, qui vedete i numeri, ma ovviamente anche di una biblioteca d'autore, una raccolta di cataloghi d'asta la più importante presente in Italia, e un nucleo di documenti a cui speriamo di poter ben presto aggiungere, accostare l'archivio cartaceo di Zeri, che in occasione del centenario della nascita di Federico Zeri, l'erede ha appunto annunciato sarà donato alla fondazione stessa. Vi ho riassunto veramente in 4 slide quelle che sono le caratteristiche principali del nostro fondo, per giustificare anche i principi progettuali su cui mi soffermerò, quindi un ordinamento capillare secondo i settori di produzione storico-artistica, ma anche secondo le aree geografiche, le epoche, e poi cartelle monografiche intestate ai singoli autori, quindi un impianto che diciamo riflette le singole attribuzioni dello studioso, ma in generale anche la sua concezione di storia dell'arte. Quindi in questo appunto un fondo simile a quello di altri connoisseur e filologi. Poi un interesse e varietà dei materiali fotografici, quindi siamo di fronte a una fototeca che include, oltre appunto per il 97% costituita da vere fotografie, ma include tantissimi fototipi ottocenteschi e molte stampe anteriori al 1940, fotografie ovviamente per la maggior parte in bianco e nero, la presenza di un sistema veramente capillare di annotazioni sui versi delle foto, con un'infinità di informazioni che riguardano sia l'oggetto, il soggetto appunto della fotografia, l'oggetto documentato, ma anche la fotografia stessa, e un sistema di rimandi tra foto, libri e documenti, appunto, che creano questo insieme di relazioni che noi abbiamo cercato di analizzare, su cui abbiamo costruito la nostra banca dati. Ecco, date queste caratteristiche, un attimo che sposto, ecco, abbiamo elaborato un progetto subito, immediatamente dopo la donazione. Tra il 2000 e il 2001 sono state appunto gettate proprio le linee progettuali, ed è stato avviato già nel 2002, quindi immediatamente dopo diciamo la creazione della fondazione e poco dopo la morte di Federico Zeri stesso. È un progetto che si è impostato su queste premesse: una conoscenza generale dell'archivio nella sua storia, contenuti, finalità e materialità, proprio per la presenza all'interno del comitato scientifico che ha elaborato il progetto di persone che conoscevano il metodo di lavoro di Zeri, erano consapevoli dell'eccezionalità della raccolta, quindi diciamo del fatto che valesse la pena, ecco, anche investire, e anche sulla importanza, ecco, di rispettare un ordinamento, eccetera. Una istituzionalizzazione, come detto, avvenuta in tempi brevi, in assenza di interventi catalografici pregressi, cosa che non succede, sappiamo, negli archivi dei dipartimenti, dove magari si sono iniziati tanti progetti di parziale inventariazione e riordino che poi si sono fermati, quindi insomma siamo in presenza di tanti, una sedimentazione, ecco, anche di interventi. Invece noi abbiamo potuto operare, diciamo, su una raccolta tra virgolette vergine, molto appunto caratterizzata e ritagliata sul soggetto produttore. Disponibilità di risorse, tanto che i più cinici dicono appunto che Zeri è morto nel momento giusto, in realtà effettivamente ci sono state una serie di fortunate coincidenze storiche che hanno aiutato il nostro progetto a decollare, quindi non solo competenze, valore magari scientifico, ma anche effettivamente una serie di eccezionali circostanze e un periodo storico favorevole, non solo perché c'erano risorse disponibili, visto l'interesse alle operazioni di dematerializzazione degli archivi, ma anche perché si stava sviluppando quel dibattito proprio sulla natura degli archivi fotografici storia dell'arte. Qui vi ho riassunto alcuni appunto degli episodi principali. Ovviamente non sono stati pubblicati gli atti, ma sono già stati ricordati i convegni dedicati proprio alle fototeche del Dipartimento, quindi
un dibattito che ci ha dato una base teorica su cui partire e appunto sulla quale impostare i nostri interventi. Qua appunto vi ho riassunto alcuni assunti appunto che sono stati sottolineati in occasione di questo dibattito. Ovviamente appunto faccio sempre riferimento agli studi e alle pubblicazioni di Tiziana Serena in primis, Costanza Caraffa, per appunto ritrovare questi concetti basilari per poi su cui impostare gli interventi, ecco, di dettaglio, più di tipo gestionale, quindi il riconoscimento del potenziale epistemologico e la necessità di un ritorno alle raccolte fotografiche analogiche come luoghi di ricerca. Quali sono stati i principi? Queste erano le premesse, i principi che abbiamo cercato appunto di seguire poi nelle varie anche fasi in cui il progetto si è articolato. Innanzitutto un'immediata definizione e una centralità dell'utenza, in aderenza alle volontà di Zeri in primis, ma anche agli scopi dell'istituzione. Quindi innanzitutto mettere a disposizione di studenti e comunità scientifica un patrimonio informativo sulle opere riconosciuto come di eccezionale rilevanza. Quindi vi dicevo, non solo mettere online i materiali, ma pubblicarli in virtù per incentivare la ricerca scientifica. Una scelta di soluzioni informatiche che permettessero un'immediata esposizione dei dati, secondo appunto un modello che favorisse la ricerca storico-artistica, quindi la scelta non di inserire, diciamo, le nostre schede all'interno di portali, all'interno ad esempio del catalogo generale dei beni culturali, piuttosto che portali regionali, ma avevamo la necessità di uscire subito con un nostro catalogo, perché la fondazione ancora non esisteva, in quegli anni noi coincidevamo con il nostro catalogo, quindi avevamo necessità di esporre i dati e esporli secondo un modello che avevamo elaborato immediatamente. E poi uno studio delle relazioni significative, come vi dicevo, che intercorrono tra questi materiali. Proprio anche questo, diciamo anche questo punto, pensando all'utilizzazione, pensando al beneficio che questo intervento avrebbe apportato agli studi storico-artistici. Un altro principio è stato la volontà di coniugare un approccio archivistico, un approccio catalografico e una ricerca storico-critica, anche grazie all'apporto in fase progettuale di professionalità diverse, quindi sì una schedatura delle singole fotografie, ma anche una schedatura delle opere, proprio per diciamo, approfondire, portare avanti la ricerca sul contenuto semantico, in quanto appunto siamo un'istituzione di storia dell'arte, un approfondimento sulla figura e sul pensiero critico del soggetto produttore, di Zeri, e un approccio archivistico, quindi anche diciamo, un intervento sulla raccolta nel suo insieme e il rispetto per questo archivio di persona perfettamente ordinato. L'ultimo principio è stato il riconoscimento del binomio referenzialità-materialità che caratterizza un archivio fotografico, quindi un interesse a approfondire, diciamo, la stratigrafia del fondo, la storia del fondo, un'attenzione per la componente oggettuale delle fotografie, quindi per la descrizione analitica delle foto e dei documenti, la valorizzazione della raccolta grazie a esposizioni, corsi, visite guidate e l'accessibilità ai materiali garantita in tutte le fasi del progetto. Le foto non sono mai state inscatolate, ma anche mentre le catalogavamo sono rimaste a disposizione degli utenti. E visto che siamo all'interno di un'università, la promozione di ricerche, tesi, studi, pubblicazioni, direi anche tirocini, ma in particolare diciamo approfondimenti sul rapporto tra fotografia e storia dell'arte. Queste sono state le fasi del progetto, molto rapidamente ve le faccio solo vedere, solo un attimo un affondo sul nostro modello catalografico, appunto, di cui vi ho parlato, quindi diciamo 2 schede descrittivi principali, ma poi tutta una serie di authority per cui i documenti, le fonti visive, eccetera, sono schedati sulla base di standard propri, ma sono appunto messe insieme sulla base di questi nessi e il punto, il collettore è la scheda opera d'arte. E questo è appunto un esempio delle relazioni, ma direi andiamo avanti. Ecco, questo intervento, cominciato nel 2002, che cosa ha prodotto? Questi sono i numeri attualmente che compongono la nostra banca dati di schede, ecco, e le schede, vi ricordo, penso appunto ne siate a conoscenza,
sono consultabili sul sito della Fondazione Zeri, che conta ormai stabilmente negli ultimi anni circa 500.000 contatti all'anno, che per noi insomma è un buon risultato rispetto al nostro piccolo settore, ecco, della storia dell'arte. Ecco, più che parlare di questi numeri, l'ultima cosa su cui mi soffermo, ho provato a ragionare in questi giorni, anche appunto per offrirvi qualche contributo ulteriore alla riflessione sugli elementi di successo e di criticità che possono essere appunto individuati o che adesso avvertiamo come collegati al nostro progetto. Primo elemento di successo mi sembra sia appunto una modularità e una estendibilità del progetto. Quindi ci siamo posti un obiettivo sicuramente ambizioso e strategico, ma raggiungibile, quindi una catalogazione puntuale del nucleo pittura italiana. Poi concluso il nucleo, nel senso l'utente adesso sa che tutto quello che riguarda la pittura italiana della Fototeca Zeri è a disposizione online, quindi non ha dubbio che non so, di aver effettuato male una ricerca o che qualcosa rimanga fuori, no. La catalogazione è conclusa. E poi un successivo allargamento alle altre sezioni dell'archivio. Ma la modularità e l'estendibilità riguarda anche appunto l'estensione della catalogazione ai materiali documentari presenti in altre raccolte che compongono la donazione, quindi pian pianino abbiamo collegato schede di documenti, schede di libri, schede di cataloghi, in un'ottica di interoperabilità interna innanzitutto, e poi un allargamento dell'intervento di descrizione, non tanto di catalogazione quanto di rappresentazione e di descrizione, anche ad altri fondi fotografici pervenuti alla Fondazione dal 2008 in poi. Ovviamente con gradi di approfondimento diversi, per cui adesso se andate appunto dentro a esplora i fondi, lo faccio vedere molto rapidamente, vedete appunto una descrizione di tutte le collezioni pervenute alla Fondazione, e questo ci sembrava un atto doveroso perché tutti i soggetti, diciamo i donatori, avevano la necessità, come dire, hanno scelto un'istituzione pubblica perché la collezione fosse pubblica, quindi fosse messa a disposizione immediatamente degli utenti, come dicevo, con vari livelli di approfondimento, per cui fondamentalmente quella che vedete è una scheda FFS, per quanto leggermente semplificata, ma che vi dà appunto una descrizione del fondo, non solo appunto rispetto alle notizie che lo riguardano, storico-critiche sul soggetto, ma proprio una descrizione archivistica. Quindi di fatto abbiamo cercato di avvicinare due tradizioni insomma, storicamente ecco, un po' distanti di approccio al fondo in un unico strumento. Quindi potete appunto navigare tutte le serie secondo un approccio di tipo archivistico. Poi appunto alcuni materiali, alcuni materiali saranno catalogati in maniera puntuale, ma sulla base appunto di questa mappatura e descrizione. Un attimo che cerco di tornare al PowerPoint. Ok. Un altro elemento di successo mi sembra l'investimento formativo su un gruppo di lavoro stabile, quindi inizialmente è stato proprio scelto, costituito un piccolo gruppo, gli è stata offerta una fase di formazione ed è stato assicurato un costante aggiornamento. Questo gruppo ha partecipato e partecipa a tavoli, ha creato una serie di relazioni con istituzioni e archivi simili ed è stata avviata una produzione scientifica collegata all'archivio fotografico e più in generale alla mission e alla proposta culturale della Fondazione. Un altro elemento di successo che contiene in nuce anche una criticità è questa parziale autonomia amministrativa pur nel legame con l'università. Quindi parliamo di una situazione fino al 2014. La fondazione appunto è una fondazione partecipata ma godeva di un'autonomia amministrativa, quindi c'era una possibilità di agire in maniera autonoma negli acquisti, selezione del personale, scelta degli strumenti di lavoro e libertà dall'eccesso di burocrazia tipico dell'apparato statale. Scusate se mi sono permessa, ma se dovevo dare appunto anche un po' di suggerimenti o di insomma, valutazioni oggettive, sono queste. Da 2014 siamo rientrati come fondazione partecipata all'interno dei nuovi adempimenti, quindi fondamentalmente dobbiamo seguire tutte le regole della pubblica amministrazione e questo ha notevolmente appesantito il nostro lavoro, anche solo per comprare il materiale da conservazione che non esiste nel MEPA, ecco sapete quali siano le procedure, la documentazione da produrre. E però essendo dentro l'università una possibilità di costituire gruppi di ricerca
e di avere il supporto di professionalità alte, in questo momento molto, diciamo, in fase di grossa ascesa, parlo di informatici ma soprattutto digital humanist, che erano interessati a progetti innovativi e di sperimentazione nel mondo della digitalizzazione. Nomino il progetto Zeri e Lode, appunto, che ha visto questa partecipazione di professionalità diverse e che ha portato al rilascio di una parte del dataset appunto del catalogo Zeri in link open data, per cui consultabile, scaricabile e riusabile da parte di tutti. Passiamo alle criticità. La prima criticità è, direi, l'impossibilità di gestione autonoma di dati e tracciati. Quando abbiamo iniziato nel 2003 non c'erano a disposizione dei database open source, quindi noi utilizziamo un software proprietario, e questo è un limite perché moltissimi in questi anni ci hanno chiesto di poter utilizzare il nostro stesso strumento, perché evidentemente il modello proprio, diciamo, di strutturazione dei dati era avvertito come particolarmente adatto a una fototeca d'arte. Ecco. Ma noi non possiamo farlo perché di fatto abbiamo un abbonamento, noi usufruiamo di un prodotto creato per la CEI all'epoca e non è appunto di nostra proprietà. Quindi questo oggi diventa un grosso limite. Un altro limite è la mancanza di uno staff IT interno, e quindi se il legame con l'università ci ha appunto garantito la possibilità di avere dei progetti, quello che serve è un supporto continuativo, cioè l'interesse, diciamo, degli universitari finisce quando finisce il progetto di ricerca. Invece c'è bisogno di un mantenimento, diciamo, di un refreshing dei dati, quindi di un tipo di supporto più continuativo. Un'altra, l'ultima slide, che appunto vi propongo come criticità, noi l'avvertiamo molto, è il rischio di marginalizzazione e di possibile perdita di interesse da parte degli utenti o dei committenti. Quindi c'è una continua necessità, e questo è una fatica, ecco, più una criticità, ma di instaurare forme di collaborazione, di partecipazione a progetti interistituzionali, parlo di Europeana, di Astor, ovviamente il censimento delle raccolte fotografiche, Pharos, che è un consorzio di archivi fotografici, quindi se volete vediamo anche un po' la nostra testimonianza rispetto invece a una rete strutturata di archivi a livello internazionale. Una necessità di elaborare continuamente nuove strategie di valorizzazione in un mondo in costante evoluzione e dove è difficile competere a livello tecnologico e a livello di numeri. La tecnologia si evolve, ci sono ormai banche dati di milioni di record. Se vogliamo mantenere un interesse, cosa per noi assolutamente fondamentale, visto che siamo una piccola realtà dell'Alma Mater, ecco, è difficile, così come è difficile questa necessità appunto di dimostrare continuamente al committente il valore scientifico dell'intervento, potendo rilanciare la propria azione e raggiungendo nuove categorie di pubblico. Finisco quindi con un'ultima slide che è legata a questo progetto. Appunto in questo momento il nostro database è accessibile, è consultabile, ma se l'utente conosce quello che cerca. E di solito appunto è un utente specializzato che fa delle domande su artisti, fotografi, datazioni, localizzazioni, ma volevamo creare, e penso che in questo momento storico sia necessario, una forma esplorativa della banca dati di tipo diverso, che potesse attirare anche con strumenti di data visualization un po' più innovativi, quindi suggerire possibilità appunto di accesso e di navigazione. Abbiamo fatto tutto questo progetto molto articolato di creazione appunto di un canale interno al nostro sito, dove mettere percorsi tematici, galleries, news, tutto legato al catalogo, ai contenuti del catalogo, delle card di approfondimento su fotografi, antiquari, collezioni private, archivi di provenienza, le fotografie. Ora con il cambio della governance è cambiato il rettore, sono cambiate le priorità della struttura informatica, del CESE, del portale, e quindi questo progetto per il momento è in stand-by, quindi stiamo in attesa appunto di capire se sarà ripreso, ma appunto vi dicevo è legata a una necessità di rinnovarsi per continuare a fare, diciamo, ad svolgere il nostro ruolo di mediatori culturali rispetto all'archivio, appunto allargando la nostra utenza, anche appunto consapevoli della ricchezza di percorsi che un database così strutturato include. Ho terminato. Bene, grazie molte Francesca per soprattutto appunto per questa messa a fuoco delle elementi di successo e elementi di criticità. Mi fa
vi percepiamo più umani, più vicini a noi, diciamo, anche in questi problemi, problemi amministrativi, insomma, hai accennato al famoso MEPA, insomma anche alla questione di un mantenimento dal punto di vista informatico, no? Questa cura che insomma siamo, perlomeno dalla mia esperienza, ma di molti di noi, finiti i progetti, finisce tutto e spesso i siti muoiono e non sono più accessibili. Forse proseguirei, Ilaria, che dici? Sì, prego Paola, lascio a te la parola. No, ma io soltanto per presentare Mirko Modolo, perché adesso passiamo appunto a un'altra sezione che già ha raccolto interesse prima ancora che si cominciasse a parlarne. Mirko Modolo è un archeologo, è un archivista, è uno studioso di cultura antiquaria prevalentemente, però in realtà noi l'abbiamo invitato qui per un altro motivo, perché si è fatto portavoce di istanze molto forti sul ruolo della fotografia libera nella circolazione dei saperi e proprio per quel che ci interessa nella valorizzazione del patrimonio culturale, e ha coordinato il movimento che forse molti di voi conosceranno, Fotografie Libere per i Beni Culturali, proprio per promuovere la circolazione delle riproduzioni digitali anche eseguite dagli utenti con mezzi propri nelle biblioteche e negli archivi pubblici italiani. E in effetti questo movimento poi ha portato a un risultato effettivo, perché poi nel 2017 è arrivata la legge 124, quella sul mercato, per il mercato per la concorrenza. Ha scritto anche su questi temi, ma insomma l'abbiamo invitato proprio per darci orientamento, perché sembra dico, che le questioni siano chiarite, quando poi le si vuole affrontare nel concreto così non risulta. Potrei portare un'esperienza personale dell'archivio fotografico del Dipartimento di Studi Umanistici di Napoli, piuttosto recente, ma se mai ci sarà tempo lo facciamo nella discussione. Preferisco dare subito la parola a Mirko Modolo. Grazie. Allora, buonasera a tutti, grazie anzitutto a Paolo Del Conso e Donata Levi per questo invito che ho gradito moltissimo. E mi sentite come audio? È tutto a posto? Sì, ti sentiamo. Benissimo, benissimo. Allora, io ho una piccola presentazione, quindi vedrò di condividere lo schermo. Allora, sì. Grazie anzitutto per le parole di presentazione, che effettivamente servono anche a capire qual è l'origine un po' di del mio interesse. L'ambito del mio interesse che coltivo, di uno dei miei interessi che coltivo da anni, quello è il tema del riuso dell'immagine del bene culturale in generale, che non ha origine da un interesse puramente accademico, ma da un'esigenza puramente pratica e pragmatica che derivava appunto dall'esigenza degli studiosi di poter accedere al patrimonio culturale anche attraverso l'utilizzo di dispositivi digitali, di mezzi propri per finalità di studio. Successivamente, personalmente mi sono anche posto altri quesiti, e quindi ho continuato a studiare questo tema interessandomi soprattutto di quali sono gli ostacoli o i limiti di natura normativa ma anche culturale alla circolazione delle immagini del patrimonio culturale pubblico in pubblico dominio, cioè non coperto da diritto d'autore. E poi da 4 anni lavoro all'interno dell'Archivio Centrale dello Stato, quindi all'interno del Ministero della Cultura, laddove appunto mi occupo di archivi fotografici e quindi di quei particolari archivi che provengono da versamenti degli organi centrali dello Stato, dei ministeri fondamentalmente. È un tema di grande attualità quello del riuso, perché chiaramente, come sappiamo, il digitale ha modificato profondamente quelle che sono le modalità di fruizione degli archivi fotografici, a beneficio senz'altro innanzitutto di quelle che sono le esigenze di conservazione e della più ampia accessibilità della documentazione,
trasformando le nostre abitudini, trasformando le stesse esigenze dell'utenza, che ha imparato nel corso degli anni a servirsi di queste riproduzioni per le finalità più diverse. Naturalmente le finalità degli studiosi, degli archeologi, degli storici dell'arte, degli storici dell'architettura sono una parte dei usi che il digitale e delle mille esigenze che il digitale ha fatto emergere in unione con lo strumento della rete. È chiaro che questo immenso proliferare di fotografie nel web, di immagini, di beni culturali e non solo di fotografie, quindi implica una sempre maggiore consapevolezza dell'insieme di diritti, di quel ginepraio di diritti che possono insistere sia sulle fotografie sia sugli oggetti che le fotografie rappresentano, perché c'è sempre questo doppio binario da tenere presente. C'è quindi un grande bisogno, secondo me, di informazione e di formazione a tutti i livelli su questi temi, e anche perché non si tratta semplicemente di un'esigenza pratica, cioè quella di capire quali sono le premesse, le condizioni per poter avviare concretamente un progetto di digitalizzazione, ma secondo me sono temi di grande attualità anche perché il tema del riuso dell'immagine è un tema di politica culturale di grande interesse, perché interseca, tocca nel profondo quello che è il rapporto tra patrimonio culturale, istituti di tutela e collettività in generale. Le riproduzioni digitali del patrimonio culturale in generale, si può dire che chiaramente la digitalizzazione del patrimonio culturale ha creato un patrimonio culturale digitale parallelo rispetto a quello concreto, materiale, con tutta una serie di... l'immagine stessa del patrimonio culturale ha acquisito più valore e più valori che chiaramente determinano sempre di più aree di conflitto e di potenziale frizione tra quelli che sono le istanze, da un lato del fotografo, da un lato degli istituti di tutela e dall'altro dell'utente, che sempre di più deve essere messo nelle condizioni di capire come e se può riutilizzare legittimamente le immagini che trova in rete. Ora, è anche un tema politico perché sempre di più si discute su non solo su quali limiti abbia diciamo, ostino alla diffusione delle immagini, ma si discute sempre di più se debbano esistere dei limiti alla divulgazione di immagini che fanno parte, che riproducono il patrimonio culturale pubblico in pubblico dominio. E venendo diciamo, allo specifico di questo tema, io vorrei esaminarlo soprattutto dal punto di vista del rapporto tra diritto d'autore e codice di beni culturali, perché noi sappiamo che se un archivio fotografico entra a far parte di una collezione pubblica, ex legge diventa anche bene culturale pubblico e come tale è sottoposto al codice dei beni culturali. Ecco quindi che gli istituti pubblici sono anch'essi titolari di diritti ex legge sulle riproduzioni, al pari dei fotografi che appunto rivendicano altri tipi di diritti, quindi di un diritto d'autore. Ecco quindi che nel parlare di fotografie bisogna scindere quella che è la duplice natura di opere creative e spesso anche di beni culturali. E quindi occorre sempre tenere presenti e distinti l'ambito del diritto d'autore e quello del codice dei beni culturali in materia di riproduzione. Quindi esiste un piano del fotografo, dei diritti d'autore del fotografo, esiste un piano della fotografia come oggetto, come bene culturale, se ad esempio come bene culturale pubblico se acquisito da un istituto pubblico, ma esiste anche un terzo ambito che è quello appunto dell'oggetto che viene riprodotto quando è appunto un bene culturale pubblico, che quindi sottostà proprio alle regole del codice dei beni culturali proprio in quanto bene culturale pubblico. Quindi sono tre livelli da tenere sempre ben presenti.
E poi naturalmente c'è anche un altro livello che è quello del diritto alla riservatezza, e quindi bisogna stare attenti al contenuto delle fotografie, a ciò che viene rappresentato, anche quando ovviamente ha a che fare con dati personali o comunque con la presenza di ritratti o quando vengono immortalate delle persone. E faccio qui riferimento molto rapidamente al codice in materia di protezione dei dati personali, e anche un esempio di fotografie che presentano questo tipo di problemi, che in questo caso, in questa slide, sono tratte da fonti dell'Archivio Centrale dello Stato, e sono in particolare le fonti declassificate a seguito della direttiva Renzi, che ha appunto declassificato la documentazione sulle stragi, che è ricchissima di fotografie, di pedinamenti o comunque relativi alla vita anche più personale, ai lati più personali, più intimi della vita delle persone, che chiaramente sono quindi fotografie che mettono in evidenza più di ogni altra forse questo particolare problema nella pubblicazione, e poi ovviamente anche ancora di più nel riutilizzo delle immagini digitali in rete. Poi veniamo a questi altri due ambiti, che sono il diritto d'autore, come dicevo prima, e il codice di beni culturali. Venendo al diritto d'autore, chiaramente il diritto d'autore si configura come quell'insieme di facoltà e diritti che l'ordinamento giuridico riconosce all'autore di un'opera di carattere creativo. Quindi ovviamente non solo una fotografia, ma qualsiasi altra opera che abbia un carattere originale relativo alla sfera che sia prodotto della sfera dell'ingegno umano. E i diritti d'autore si distinguono in genere in due fasce principali, che sono la fascia dei diritti morali e la fascia dei diritti economici. All'autore sono riconosciuti i diritti morali in quanto appunto autore dell'opera, sono imprescrittibili, non hanno un termine e soprattutto sono incedibili. Fanno riferimento al diritto morale, ad esempio il diritto all'inedito, o comunque il diritto alla tutela del decoro dell'autore stesso, e non hanno limite temporale, nel senso che possono essere fatti valere anche dopo la morte dell'autore, anche in eterno potenzialmente, anche da parte dei discendenti. Poi esistono l'altra grande categoria, è quella invece dei diritti economici, che al contrario dei diritti morali sono circoscritti nel tempo, cioè arrivano fino a 70 anni dalla morte dell'autore, e sono, a differenza dei diritti morali, sono cedibili, si possono trasferire. Cioè il titolare del diritto economico può cedere questi diritti anche a terzi. E quindi questa ovviamente è una conseguenza importante e da tenere presenti negli archivi, ad esempio, facevo riferimento prima all'Archivio Centrale dello Stato, a tutti quegli archivi fotografici di enti pubblici che hanno commissionato opere di documentazione fotografica, ad esempio di infrastrutture o di servizi pubblici, che quindi in questi casi chiaramente i diritti economici non fanno capo al fotografo, ma al committente dell'opera stessa. Quindi questo per dire che questa è una caratteristica fondamentale che va tenuta presente. E per quanto riguarda appunto i termini temporali, dicevo prima, termini di 70 anni dalla morte dell'autore, quindi un periodo notevole di tempo, che crea quindi dei problemi evidenti nella digitalizzazione in primis e poi anche nella pubblicazione delle immagini, scaduti i quali, 70 anni, si dice che l'opera passa in pubblico dominio e quindi è liberamente riutilizzabile senza dover chiedere l'autorizzazione, il consenso di nessuno, ma sempre nel rispetto di quei diritti morali di cui parlavo prima. E quindi concetto di pubblico dominio, quindi, che deve essere tenuto presente. Ogni anno, il 1° gennaio di ogni anno, si fa l'elenco di tutte quelle opere, ad esempio letterarie, che cadono nel pubblico dominio. Se non sbaglio, quest'anno sono entrate in pubblico dominio tutte le opere, l'intera opera, l'opera Omnia di Orwell, ad esempio, l'anno prima di Cesare Pavese. E quindi il pubblico dominio, quindi per definizione indica la nozione di bene comune più di ogni altra, appunto, di un'opera che appunto non è più sottoposta a diritti economici di sfruttamento.
Le fotografie si distinguono in 3 tipi dal punto di vista del diritto d'autore, distinguiamo opere fotografiche, che sono quindi opere protette da diritto d'autore e quindi fino a 70 anni dalla morte per quanto riguarda i diritti di sfruttamento economici. Abbiamo poi la categoria delle fotografie semplici, che sono invece semplici fotografie che non hanno cioè un carattere creativo e sono le normali fotografie che noi oggi normalmente scattiamo col telefonino nel quotidiano e che inondano il web, i social network per un buon 90%. E sono fotografie che non sono protette da diritto d'autore ma da diritti connessi e sono quindi fotografie che sono coperte da un diritto di sfruttamento economico molto più limitato, pari a 20 anni dalla esecuzione della fotografia. Questo è molto importante perché la distinzione tra opera fotografica e fotografia semplice, che non è assolutamente sempre agevole, è molto importante perché chiaramente in presenza di una fotografia semplice ovviamente è la possibilità, soprattutto quando una fotografia dopo 20 anni dallo scatto arriva all'interno di un archivio pubblico o privato, è chiaro che sarà molto più facile, una volta riconosciuta la natura di fotografia semplice, poter divulgare attraverso il web documenti di questo tipo. Quindi è da tenere in considerazione. Poi esiste la cosiddetta fotografia documentaria, che invece è completamente priva ab origine di diritti e quindi è liberamente riutilizzabile. Sono le fotografie di semplici oggetti materiali, oppure sono fotografie, oppure sono le scansioni, le banali scansioni di un documento. Anche quelle non hanno alcuna privativa dal punto di vista del diritto d'autore. Quindi trovare in internet fotografie di scansioni di documenti con il logo del copyright, sinceramente da questo punto di vista fa un po' sorridere. Questo per quanto riguarda, questi sono esempi chiaramente di opere fotografiche, questi sono invece esempi di fotografie semplici tratte dall'archivio di Giovanni Gronchi all'Archivio Centrale dello Stato, quindi semplici fotografie istantanee, si dice ai sensi dell'articolo 87 della legge del diritto d'autore, sono immagini di persone o aspetti, elementi, fatti della vita naturale e sociale, ottenute col processo fotografico o con processo analogo, comprese le riproduzioni di opere dell'arte figurativa e i fotogrammi delle pellicole cinematografiche. E questi sono esempi invece della terza categoria, che sono appunto fotografie di mera documentazione, e qui facevo riferimento al logo del copyright impropriamente inserito. Prima di passare all'altra categoria, che è quella di diritti, che è quella che fa riferimento al codice dei beni culturali, volevo suggerirvi la lettura, se voi già non lo conoscete, di un volume molto interessante, molto utile soprattutto per i professionisti di beni culturali, che sono le FAQ sul diritto d'autore, copyright e licenze libere, licenze aperte, che sono state diffuse a partire da quest'anno in pubblicazione cartacea, ma già presenti sul web da almeno 2 anni, da ICOM Italia, che ha messo insieme una sorta di vademecum per districarsi nel ginepraio dei diritti che riguardano le riproduzioni di beni culturali, che trovate liberamente scaricabili sul web. Poi passiamo appunto ai cosiddetti diritti di proprietà. Cerco di essere brevissimo proprio per la natura stessa di questo seminario. Oltre ai diritti dell'autore della fotografia, possono insistere sulla fotografia anche i diritti del proprietario dell'oggetto fotografato, che si attivano quando questo proprietario è un ente pubblico, cioè lo Stato, la Regione o un altro ente pubblico territoriale. Si tratta di diritti dominicali, cioè diritti che quindi non afferiscono alla creatività dell'autore, ma alla proprietà pubblica del bene che viene riprodotto. E quindi si chiamano dominicali perché si riferiscono al dominus, cioè al proprietario, quindi ha una natura completamente diversa, differente rispetto alla legge sul diritto d'autore e quindi ai diritti che il fotografo può invocare. E sono regolati dalla legge,
anche in questo caso non è più la legge sul diritto d'autore, la 633 del 1941, ma è il codice dei beni culturali, in particolare gli articoli 107 e 108, che è stato, come diceva prima Paolo Dal Conso, modificato in primis nel 2014 e poi nel 2017 con importanti modifiche che hanno consentito di ampliare le possibilità di riutilizzo dell'immagine del bene culturale pubblico per finalità culturali. Oggi come oggi, quindi, se io fotografo un bene culturale che può essere un monumento, ma anche una fotografia stessa che si trova all'interno di un archivio pubblico, e quindi un bene culturale di proprietà pubblica a tutti gli effetti, e devo sottostare alle regole del codice dei beni culturali. Quindi secondo il codice dei beni culturali è libera non solo la riproduzione, ma anche la divulgazione dell'immagine con qualsiasi mezzo, nel rispetto delle regole del diritto d'autore e della riservatezza dei dati a cui facevo riferimento prima, purché la divulgazione avvenga per fini diversi dal lucro. Quindi è libera la circolazione delle immagini se il bene culturale, la divulgazione avviene per finalità diverse dal lucro, non commerciali. Quindi, e questa è una novità introdotta dal 2014, poi estesa anche al mondo degli archivi e delle biblioteche, che ha quindi consentito di ampliare notevolmente, di dilatare notevolmente le possibilità di riutilizzo delle anche se solo per fini culturali. Naturalmente questo ha delle conseguenze importanti e ovviamente, come sapete tutti, al di là della differenza tra lucro e non lucro, esiste poi quell'area grigia che è l'ambito delle pubblicazioni scientifiche, che sono sia spesso di carattere commerciale, ma hanno anche un'alta valenza, una valenza scientifica, e quindi sono delle aree ibride che sono state nel tempo regolate da varie circolari in ambito ministeriale che in generale hanno stabilito una regola non sempre seguita da tutti gli istituti, in base alla quale le fotografie di beni culturali pubblicate diciamo, è gratuita in genere la pubblicazione di immagini di beni culturali pubblici in periodici scientifici, e lo è anche nelle monografie, ma al di sotto di una soglia, cioè che è quella dei 70 euro di prezzo di copertina e delle 2000 copie come tiratura. In presenza di queste soglie abbiamo quindi una gratuità della pubblicazione, è prevista la gratuità per la pubblicazione delle immagini, e quindi questo è un notevole, diciamo, vantaggio ovviamente per chi si occupa di ricerca. E dicevo prima che non è una regola che è sempre seguita. Infatti il Ministero della Cultura, attraverso la Digital Library, come dirò tra poco, ha cercato di razionalizzare le prassi, i regolamenti di riproduzione spesso diversi, contraddittori, frastagliati nell'ambito di diversi istituti ministeriali, musei, archivi e biblioteche, creando delle linee guida per, diciamo, creare una maggiore uniformità nella regolamentazione dell'uso delle immagini. Questa è la ragione per cui i diritti dominicali hanno, una sua importanza, anche ad esempio in presenza di enormi patrimoni di estimabile valore come il patrimonio Linari. Il patrimonio Linari è un patrimonio regionale ora, e quindi pubblico, ma la presenza di monumenti di appartenenza statale all'interno delle fotografie attiva i vincoli del codice dei beni culturali di cui prima. Quindi eventuali utili che derivano dal sfruttamento economico di queste immagini vengono ripartiti attraverso una convenzione tra la Fondazione Linari, che è una fondazione privata sì, che però gestisce beni pubblici, e il Ministero della Cultura, in particolare la Direzione Generale Musei, che acquisisce quindi gli introiti che derivano dall'eventuale sfruttamento economico di questo tipo di patrimonio. Quindi questo per darvi l'idea della pervasività di queste norme e di come si intrecciano anche in presenza di archivi regionali. Una cosa importante che vorrei dirvi è che sempre di più oggi
il nodo principale della discussione riguarda proprio l'utilizzo commerciale delle immagini di beni culturali pubblici in pubblico dominio. Cioè sempre di più ci si chiede se e quanto sia legittimo oggi nel 2022 che lo Stato o comunque le amministrazioni pubbliche proprietarie del patrimonio culturale rivendichino dei diritti para-autoriali, quindi simili in un certo senso al diritto d'autore, sui beni di proprietà pubblica che quindi appartengono a tutti. È un problema importante, è un nodo veramente attuale, perché investe il ruolo stesso di musei, archivi e biblioteche come istituti pubblici. Cioè ci si chiede sempre di più se musei, archivi e biblioteche debbano essere, oltre che attrattori culturali, anche attivatori culturali, cioè capaci di, attraverso la disseminazione e la possibilità di far riutilizzare le immagini, possono mettere in circolo meccanismi virtuosi di progresso, di sviluppo dal punto di vista non solo culturale ma anche economico e sociale. È ancora quindi vivissimo il dibattito sulla liceità di questi limiti. In particolare vi segnalo un convegno che a Firenze avrà luogo proprio tra qualche giorno, sabato 11 giugno, che è proprio centrato con la domanda, l'immagine del patrimonio culturale, un'eredità condivisa, una domanda retorica che appunto centra perfettamente questo tipo di ragionamento. Cioè ci si chiede appunto quali possono essere i vantaggi che derivano non solo alla collettività ma anche agli istituti pubblici detentori di beni culturali da un libero riutilizzo delle immagini anche per scopo commerciale, secondo modalità che sono sperimentate sempre di più da istituti pubblici esteri, europei, nordamericani in particolare, che hanno deciso di adottare scientemente nel corso degli ultimi 10 anni licenze aperte, cosiddette open access, che permettono, operando una vera e propria rivoluzione copernicana, che permettono a tutti di riutilizzare liberamente le immagini del proprio patrimonio. Segnalo infine, e qui chiudo, un documento importante. Abbiamo citato prima più volte l'architetto Laura Moro, che è stata impegnatissima, devo dire, fino adesso. Forse questa è stata la ragione per la quale probabilmente non ha risposto, ma è veramente stata, l'Istituto della Digital Library è stato impegnatissimo nella redazione del Piano Nazionale di Digitalizzazione e nell'avvio da qualche giorno di una consultazione pubblica sui documenti che compongono il Piano Nazionale di Digitalizzazione, che sostanzialmente sono il piano strategico di digitalizzazione, contengono quelli che sono gli orientamenti del Ministero per i prossimi anni attraverso i fondi del PNRR. Quindi è stata avviata per la prima volta, cosa che non è mai successo prima, almeno nell'ambito del Ministero della Cultura, è stato avviato una grande consultazione pubblica per cui chiunque può visionare, scaricare le bozze di questi, fino al 15 giugno, le bozze di questi documenti e soprattutto esprimere la propria opinione compilando un questionario online e quindi è una forma nuova, inedita di partecipazione dal basso e di consultazione che servirà appunto a completare entro il 30 di giugno il Piano Nazionale di Digitalizzazione, che si compone di un documento strategico principale e di 5 documenti tecnici, 5 modelli di linee guida, uno dei quali riguarda appunto le linee guida per l'acquisizione, la circolazione e il riuso dell'immagine del bene culturale pubblico, con importanti ipotesi di innovazione, soprattutto relativamente al tema della pubblicazione editoriale. E per le pubblicazioni editoriali, infatti, si è proposto in questo documento la gratuità per tutte le pubblicazioni editoriali, abbattendo quindi quel limite delle 2000 copie dei 70 euro di cui si è parlato prima. Inoltre, altre novità importanti riguardano il fatto che non solo si arriverà, l'intento è quello di arrivare a una regolamentazione comune tra musei, archivi e biblioteche, finalmente, del tema della riproduzione del bene culturale, ma ci si orienta sempre di più verso la più ampia riutilizzabilità
e accessibilità delle immagini del patrimonio culturale, rendendoli sempre di più, come raccomandazione quantomeno, scaricabili e riutilizzabili almeno per finalità culturali. Le finalità culturali, come sappiamo, non richiedono necessariamente una bassa risoluzione e né tantomeno quell'odioso watermark che spesso accompagna e contraddistingue le immagini come segnale, timbro di proprietà, ma soprattutto come mezzo per evitarne il riutilizzo. Con questo ho chiuso, spero di non aver abusato troppo del vostro tempo, ma insomma sono qui a disposizione. Non presento ovviamente Giuliana Tomasella per quanto riguarda la sua attività come studiosa, che in particolare del Novecento, che conosciamo tutti, ma soprattutto per il suo impegno di successo nell'ambito della gestione, della conservazione e della catalogazione dei musei universitari, perché come è già stato detto dall'ottobre del 2016 è presidente del CAM, il Centro di Ateneo per i Musei dell'Università di Padova, che raccoglie un numero estremamente cospicuo di musei e di collezioni museali che spaziano dall'arte all'archeologia, all'antropologia, alla medicina, alla fisica, alle macchine, eccetera. Credo che siano 13 i musei di cui lei si è occupata, ed è quindi dall'esperienza maturata in quest'ambito e soprattutto per quanto riguarda il reclutamento del personale, su cui appunto su cui ha avuto un successo estremamente notevole, e su questo ambito, appunto su questo argomento, che le abbiamo chiesto un pochino di parlarci. Anche questa appunto è un esempio di buona pratica che noi tutte referenti di fototeche o di archivi fotografici vorremmo poter essere in grado di seguire. Grazie Giuliana. Molte grazie per questo invito e questo coinvolgimento. Io mi auguro che possa essere di stimolo anche per noi nel Dipartimento dei Beni Culturali per lavorare di più e meglio sui nostri fondi fotografici. Io condivido la mia presentazione. Ecco, il mio intervento esula un po' dal tema della giornata. Spero comunque di poter offrire degli spunti utili. Ora sì, è vero, abbiamo avuto un certo successo, parlo al plurale, in questi ultimi anni. Naturalmente questo non è esclusivamente merito mio, ma è merito intanto di una collaborazione molto stretta con il governo, diciamo così, dell'Ateneo, e forti investimenti che l'Università di Padova ha fatto nell'ambito del patrimonio culturale in generale. Quindi anche per quanto pertiene a grandi campagne di restauro, per esempio degli appartamenti rettorali, Gioponti, eccetera, eccetera. E quindi diciamo che abbiamo potuto fare questo anche perché c'è l'800°, il 2022 è l'800° anno dalla fondazione dell'università. Quindi c'è stata, diciamo, una particolare sensibilità nei confronti di questo enorme patrimonio, che peraltro noi condividiamo con molte altre università più o meno antiche in Italia. Perché appunto le università italiane nel corso della loro storia hanno accumulato, come voi sapete molto bene, delle straordinarie collezioni che coinvolgono numerose discipline, e tuttavia, come discorso generale, possiamo dire che questo patrimonio attende ancora di essere compiutamente riconosciuto e soprattutto necessita di strumenti gestionali adeguati. La natura dei musei universitari è una natura ibrida, nel senso che sono istituzioni legate alla ricerca, ma allo stesso tempo adesso sono molto impegnate nella terza missione, quindi devono collegarsi al territorio. La difficoltà, una delle difficoltà maggiori all'interno dei sistemi museali è stata quella di riconoscere le figure cruciali dei conservatori. Un altro problema è stato costituito dalla persistenza di un sistema gestionale frantumato e policentrico, per cui tutto questo, parlo in generale, ha fatto sì che il potenziale di questo patrimonio museale universitario, che naturalmente comprende anche le grandi collezioni di fondi fotografici, non sia stato adeguatamente compreso e utilizzato. Secondo me il vostro tentativo oggi è particolarmente
utile, intelligente, perché mentre per quanto concerne i sistemi museali tutti siamo partiti in modo, diciamo, separato, per cui a questo punto è difficile condividere determinate pratiche perché gli statuti sono diversi, i regolamenti sono diversi, le gestioni sono disparate. Probabilmente invece è meglio fare così, partire diciamo condividendo fin dall'inizio le difficoltà e i punti in comune, insomma, come si sta facendo oggi a proposito dei fondi fotografici. I principali problemi dei musei universitari italiani sono stati legati alla difformità nella catalogazione, a questa, quindi ho fatto una sintesi insomma di quello che vi ho detto prima, aggiungendo anche le difficoltà logistiche che spesso impediscono un'ampia apertura dei musei, perché i musei spesso sono incistati, diciamo così, nei dipartimenti e quindi fanno corpo con i dipartimenti, sono all'interno di edifici in cui si lavora e che hanno orari legati al lavoro, quindi tanto per fare un esempio molto semplice, nel fine settimana sono chiusi. Spesso ci troviamo di fronte al problema della mancanza e dell'insufficienza dei depositi. Credo, peccato che oggi non ci sia Roberto Balzani, perché noi ne abbiamo parlato molto, abbiamo lavorato molto anche con l'Università di Bologna, abbiamo riconosciuto l'importanza di un sistema di catalogazione comune che permetta di superare la frammentazione delle esperienze e al tempo stesso riesca a risolvere le esigenze di un continuo aggiornamento tecnologico. Per esempio, noi avevamo un sistema gestionale che era Artin, che fortunatamente era compatibile con SIGEC Web, ma a un certo punto la ditta ha chiuso e il sistema è diventato obsoleto. E di conseguenza abbiamo deciso di riversare tutto quello che avevamo come catalogazione del nostro patrimonio in SIGEC Web, e per quanto riguarda le nuove catalogazioni abbiamo lavorato direttamente in SIGEC Web. Ovviamente questa non è la risoluzione di tutti i problemi, perché noi sappiamo, voi sapete molto bene che SIGEC Web è più che altro un repository, più che essere un gestionale agile, e quindi adesso ci stiamo muovendo nella direzione di un acquisto a questo punto di un gestionale che consenta una navigazione, no, e una utilizzazione più pratica dei dati, che tuttavia è fondamentale secondo me. In questo sia io che la prorettrice, fino a pochi mesi fa è stata prorettrice un'altra storica dell'arte, Giovanna Valenzano, abbiamo molto creduto in questa necessità di riversare tutti i dati in SIGEC Web, anche per una questione di protezione del nostro patrimonio. Abbiamo avuto per esempio il caso di un oggetto che è arrivato sul mercato improvvisamente, noi ce ne siamo accorti e siamo riusciti a riportarlo a casa grazie al fatto che era stato catalogato, quindi era diciamo riconosciuto come proprietà dell'università, e quindi diciamo anche questi sono aspetti che è necessario prendere in considerazione. La strada da fare è molto lunga, noi siamo arrivati a catalogare circa 100.000 oggetti, ma ne abbiamo probabilmente intorno al 1.000.000, non sappiamo nemmeno noi quanti, perché c'è una dispersione anche di questo patrimonio, c'è anche un patrimonio sommerso, credo che sia tipico di tutte le università. Per quanto riguarda l'assetto attuale del nostro sistema museale di Ateneo e dello staff che è impiegato in esso, avete qui 13 musei che citava prima Donata, ma sono in corso delle grandi trasformazioni, per cui questi primi 4 musei, geologia e paleontologia, mineralogia, zoologia e antropologia, stanno per confluire in un unico grande museo che sarà il Museo della Natura e dell'Uomo. E poi ci sono gli altri musei che vedete elencati, e è in corso di grande trasformazione anche il Museo Botanico, sta diventando molto più grande di quanto fosse inizialmente. Vi ho messo, visto che un po' il focus di questo intervento vuole essere quello relativo al personale, vi ho messo in nero i conservatori, le conservatrici e i tecnici delle collezioni che io ho trovato quando sono arrivata 6 anni fa. In rosso ho messo invece i tecnici delle collezioni e i conservatori, 4 conservatori conservatrici
e 2 tecnici delle collezioni che sono stati, diciamo, sono entrati in servizio negli ultimi tempi. Diciamo che per arrivare a questo risultato, fortunatamente c'è stato un grosso investimento da parte dell'Ateneo, è stata fondamentale anche un cambio di statuto. Nello statuto attuale noi abbiamo previsto che ciascun museo dovesse avere come minimo un conservatore dedicato. Questo ci ha consentito di poi andare a, come dire, batter cassa, insomma, e chiedere del personale diciamo specializzato, senza il quale è impossibile pensare ad una corretta gestione delle collezioni. Quindi tutti questi che voi vedete, i conservatori e le conservatrici, sono tutti, si tratta di personale altamente specializzato nelle diverse discipline. Nella larga parte dei casi si tratta di persone che hanno anche un dottorato di ricerca, che hanno esperienze proprio anche di carattere scientifico, molti hanno anche pubblicato, quindi le loro figure sono, insomma, figure di alto profilo scientifico. Voglio però, visto che si parla qui degli archivi delle immagini, diciamo, sottolineare un aspetto. Voi vedete qui il Museo delle Macchine Enrico Bernardi, che prevede, che ha al suo interno una conservatrice addetta anche a quelle che abbiamo chiamato le scattered collections. Il Museo delle Macchine è un museo molto piccolo. Di conseguenza era un po' difficile, diciamo, giustificare la presenza di un conservatore dedicato per un museo di quelle dimensioni. E quindi, sfruttando dei progetti che nel passato erano stati realizzati, che avevano fatto emergere una grande quantità di collezioni sparpagliate nei diversi dipartimenti, in particolare collezioni di strumenti scientifici, abbiamo pensato di unire le 2 cose. Forse, mi è venuto in mente, insomma, sentendo oggi gli interventi, si potrebbe pensare anche per i fondi fotografici a un tipo di conservatore di questo genere, cioè che con una alta specializzazione si incarichi di un censimento delle diverse collezioni fotografiche che sono all'interno delle università. Perché un altro aspetto che, insomma, mi sento di sottolineare è che forse sarebbe il caso, qualche domanda già ha orientato in questo senso il collega di Cagliari, se non ricordo male, diceva non ci sono solo le collezioni di fotografie, i fondi fotografici di arte o archeologia, ci sono, no, anche quelli di geografia, di antropologia e altri. L'importante, secondo me, è proprio cercare di collegare questi diversi fondi, perché soltanto collegandoli forse si può riuscire ad avere personale dedicato, giustificandolo anche con la quantità di lavoro, e si può partire da una persona e poi via via ampliare se possibile. Ecco. Un'altra, poi c'è stata, questa lo sottolineo, ho visto anche il luogo e chi mi ha invitato, abbiamo una conservatrice del patrimonio storico-artistico, perché è fondamentale anche che ci sia una persona competente che monitora i palazzi storici, lo stato degli affreschi e anche il patrimonio mobile, ad esempio i mobili di Gio Ponti, no? Che non sono mobili qualunque. Certo, sono mobili che sono all'interno di istituti e edifici universitari, ma non possono essere maltrattati oppure, diciamo, restaurati da un qualunque falegname senza specifiche competenze. Non si possono cambiare i colori delle imbottiture a seconda della fantasia per farli stare bene con il tappeto, con le pareti degli uffici. Ecco, quindi è necessario proprio monitorare. Un sistema museale forte consente, secondo me, anche di accentrare, questa è una cosa che condivido anche con Roberto Balzani, di fare dei centri di Ateneo per i musei delle piccole soprintendenze, cioè di accentrare tutte quelle operazioni che riguardano il restauro, il prestito anche delle opere e fare in modo che sia un ufficio competente che si occupa di tutte queste pratiche, che come noi sappiamo non sono affatto semplici, quindi è necessario che ci sia personale dedicato. Al momento all'interno del sistema museale padovano ci sono 20 persone, potete già vedere la debolezza qual è.
Cioè la forza è quella della presenza di relativamente numerosi, insomma, conservatori, conservatrici tecnici delle collezioni. A fronte di questo, su questo punto io mi sono molto battuta, insomma, ho cercato di avere più possibile risorse, e abbiamo 3 soli amministrativi e un tecnico dedicato alla fotografia e ai video. I 3 amministrativi appunto hanno in carico tutta una serie di pratiche che sono anche quelle molto molto importanti in questo momento del restauro, perché nel momento in cui adesso stiamo creando questi 2 nuovi grandi musei, sono andati in restauro un numero impressionante di beni di diversa natura, naturalmente, dai fossili ai reperti antropologici a quelli di arte orientale, per avere un'idea. Quindi questa è, diciamo, una parte di debolezza, insomma, che andrebbe rafforzata. E per quanto riguarda le scattered collections di cui vi parlavo, sono emerse finora almeno 16 nuove collezioni di strumenti scientifici di varia natura, e a queste si aggiungono le cospicue raccolte di fondi fotografici anche ottocenteschi. A questo proposito, diciamo, vorrei ricordare un fatto che mi è capitato proprio nel palazzo storico che sarà parte, diciamo, del nuovo museo. Dovevamo sgomberare gli armadi, e all'interno di un armadio ho trovato un fondo fotografico di un geologo dell'Università di Padova, Angelo Bianchi, che negli anni 30, dopo il 35, era andato in Africa orientale italiana a fare una spedizione. E questo grande, significativo fondo fotografico è emerso ed è poi diventato oggetto di una tesi di laurea. È un esempio, no, di come a volte anche solo aprendo in queste antiche università, ma non solo in quelle particolarmente antiche, aprendo degli armadi si possano trovare dei tesori di cui non si sospettava l'esistenza. E ci sono poi altri casi che riguardano la storia dell'arte, ad esempio le incisioni, le litografie, i disegni di artisti contemporanei che sono arrivati come dono al Dipartimento dei Beni Culturali. Ne sono un esempio anche di queste collezioni sparse, di cui però bisogna farsi carico e che bisogna proteggere, tutelare. Negli ultimi anni l'Ateneo ha perseguito alcune linee di investimento nell'ambito del patrimonio che qui ho sintetizzato. Ovviamente i lavori edilizi e di allestimento di questo nuovo Museo della Natura e dell'Uomo, i lavori edilizi per il nuovo Museo Botanico, ma collegata a questo c'è stato un forte investimento nell'ambito del restauro dei beni, e questo, come vi dicevo, ha investito direttamente il lavoro quotidiano nostro nel centro di Ateneo per i Musei. L'assunzione delle 6 nuove persone è stata però preceduta da un investimento legato alla catalogazione. È stata proprio la necessità che abbiamo sottolineato di procedere nella catalogazione dei beni che ha determinato inizialmente un finanziamento legato ad assegni biennali di ricerca, 6 assegni biennali e 1 annuale, quello di zoologia. Archeologia, antropologia, paleontologia, medicina e queste scattered collections, inoltre il patrimonio diffuso. Nell'aprile 2020 abbiamo ottenuto il rinnovo per un anno dei 6 assegni, quindi sono diventati assegni triennali di ricerca. Subito dopo siamo riusciti ad avere i 6 posti per 4 conservatrici e conservatori e 2 tecnici museali. Alcuni dei giovani che hanno lavorato all'interno di questa catalogazione nei 3 anni precedenti hanno vinto questi concorsi, perché naturalmente avevano tutte le competenze, la preparazione per poter superare un concorso che è stato un concorso, diciamo, che prevedeva delle competenze specifiche. Ora, anche se nell'organigramma dell'università la figura del conservatore ancora cioè esiste, perché l'abbiamo messa nello statuto dell'Ateneo, ma per farvi un esempio, la dirigente generale del personale un giorno mi ha fermato e mi ha detto: ma mi dica, professoressa, ma i conservatori cos'è che fanno? Cioè all'interno dell'università la figura del conservatore ancora, no? Noi stiamo cercando di sostenerli, di farli conoscere, non è conosciuta, quindi bisogna lavorare molto in questo senso.
I 3 anni nei quali abbiamo avuto questi 6 giovani a lavorare con noi sono stati anni molto belli, di grande entusiasmo, di grandi proposte, di grandi anche diciamo, percorsi virtuali che sono stati fatti. Hanno coinciso in parte purtroppo col momento molto triste della chiusura del lockdown, ma siamo riusciti a reagire in modo migliore in cui potevamo farlo proprio grazie alla presenza e all'entusiasmo di questi giovani. E quindi, ecco, collegandomi anche alla domanda che ha fatto la giovane prima relativa al reclutamento, insomma, dobbiamo cercare di fare di tutto per trovare le vie, spesso non è facile, insomma, magari cominciando con assegni, con contratti, cercando però poi di far diventare, diciamo, di togliere i finanziamenti dalla occasionalità, facendoli diventare strutturali. E appunto poi come esito questa è stata diciamo, l'assunzione di queste 6 persone. Inoltre si è compreso che appunto c'era bisogno di questo personale dedicato, però si è capito anche che era necessario lavorare sulla formazione del personale, perché sempre più, come tutti sappiamo, ci vuole una preparazione anche di tipo gestionale, come quella offerta per esempio dai corsi mirati sulla legislazione dei beni culturali, oppure da master di secondo livello in management dei beni e delle istituzioni culturali. Qualche anno fa, 2000 se non ricordo male, 18, l'Ateneo ha attivato una convenzione con il Politecnico di Milano in modo da sostenere le spese per 3 dipendenti, quindi 3 dipendenti del Centro di Ateneo per le Biblioteche e del Centro di Ateneo per i Musei hanno frequentato senza pagare di tasca loro, insomma, questo corso. Ovviamente, come vi dicevo prima, il punto debole è quello della comunicazione, anche della didattica, noi non abbiamo un tecnico informatico, per dire un grafico, quindi sarà necessario per chi anche verrà dopo di me, diciamo, proseguire anche in quella direzione. Ecco, io non so, ditemi voi se mi devo fermare qui o se devo procedere, se il tempo lo consente, ditemi voi se... Io direi che se vuoi far scorrere magari rapidamente le immagini può essere di interesse per tutti. Ecco, giusto per mostrarvi, questo è il nucleo più antico della collezione, la collezione Mantova Benavides, che è cinquecentesca. Qui ci sono alcuni oggetti che appartengono alla collezione vallisneriana, che è la collezione che all'inizio del Settecento ha dato origine al nucleo generativo di tutto il sistema museale patavino. Questa invece è un dono di Antonio Vallisneri Junior, l'olotipo della tartaruga liuto. Qui ci sono questa è una straordinaria sala, la Sala delle Palme, che racchiude dei fossili tra i 50 e i 30 milioni di anni che provengono dall'area di Bolca. Sottolineo che l'area di Bolca era di proprietà di Scipione Maffei, quindi c'è tutto questo rapporto tra questi grandi personaggi del Settecento che si scrivevano, si donavano fossili. Sono storie affascinanti quelle che emergono studiando il nostro patrimonio. Questo è sono i vasi e i bicchieri di Tantalo che appartengono al Museo Polemi di Storia della Fisica, e ve li mostro perché sono bellissimi, cioè sono uno strumento scientifico, servono per dimostrare in modo spettacolare l'azione dei sifoni e quindi della pressione atmosferica, ma allo stesso tempo sono oggetti molto belli che Polemi usava ironicamente con il vino anziché con l'acqua, si adattava al contesto veneto. C'è il problema del patrimonio difficile, del patrimonio dissonante. Credo che questo possa collegarsi anche ad alcune fotografie. Qualcuno prima citava le fotografie etnografiche o quelle, diciamo, mediche. Qui c'è la questione dei famosi calchi di Cipriani e insomma ci si interroga sulla opportunità o meno anche di esporre queste maschere che testimoniano la violenza sui corpi oggettificati durante il dominio coloniale. C'è uno scontro tra gli antropologi fisici e gli antropologi culturali su questo tema. Questi sono altri problemi che vengono da un patrimonio che è in deposito da noi dagli anni 30 e che viene da Capesaro, quindi per fare restauri, per intervenire noi dobbiamo sempre fare diciamo, riferimento al museo di Capesaro.
E questo è uno degli esempi più tremendi, insomma, di questo patrimonio difficile, di questi resti umani. Questo è la suicida punita, è un preparato anatomico che venne presentato all'Esposizione Universale di Parigi del 1867 e venne premiato proprio per la tecnica che aveva utilizzato questo Brunetti. Quindi nel museo di medicina, di anatomia, ci troviamo anche di fronte a questo problema: se aprire, non aprire, a chi aprire. Anche questi sono vari di questi problemi, insomma, di fronte ai quali noi ci troviamo, e credo che condividiamo tutti, insomma, nei sistemi museali universitari. E qui vi ho messo, se foste interessati, il link al nostro sito, dove ci sono, oltre alla presentazione del patrimonio museale, dell'organigramma, dello statuto, per chi fosse interessato, anche moltissimi reperti abbiamo caricato, e anche moltissimi reperti, moltissimi anche percorsi virtuali. Vi ringrazio.